Rane che rimbalzano come palle o palle che saltano come rane? Bubble Frog & Co! Spremi le strizzale tutte, scopri cosa hanno mangiato! Scambia le pance e inventa nuovi colori! Scherzi pazzeschi per una collezione infinita! Con White Collection in Edicola! And watch it turn to amazing gooey slime! Hi kids, you can pull me, stretch me, squish me and even split me! You can have lots of fun with slime bath and it easily drains away! See you next bath time! You can have fun in 3 Slime-tastic colors! It's amazing! Slime bath, out now! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti